come stai? Bene. Come ti chiami? Valentina. Valentina, andiamo a vedere Valentina. Allora, Valentina, la prima cosa che guardiamo cosa? I capelli, sono lunghi, corti o non corti? Lunghi, sono lunghi, toccano le spalle. Se corti sono corti. Allora, se abbiamo difficoltà, c'è qualcuno che ha il libro Il codice umano? Per favore, vedete? Nel libro del codice umano abbiamo un questionario, ok? Nel fondo del libro c'è un questionario, se non siete sicuri se è lungo o corto o... Comunque non è tutto... Ci sono dei questionari. Facciamo la domanda, 3 domande. Se supera la somma delle domande 15 vuol dire c'è, se non supera vuol dire non c'è. Voglio sempre entrare nei dettagli delle cose e compiere le azioni in maniera completa e sistematica, da 1 a 10. 7. La mia opinione è simile quasi sempre a quella della maggioranza degli altri. 5. 3. Seguo almeno 2 volte al giorno le notizie e mi aggiorno sull'attualità dei fatti. 2. 2. Energia maschile? Nada. Mentre se andiamo a leggere l'energia femminile, allora, mi piace conoscere persone nuove ed ampliare il cerchio delle mie conoscenze, da 1 a 10. 9. 9. Sono attenta a non offendere gli altri o contrastare le loro idee anche se non sono completamente d'accordo. 10. 10. Già 19. Abbiamo superato. Quanto è importante per me dare amore e essere amata? 10. Quindi già questo ci indica che l'aspetto femminile è quello dominante. Quindi, capelli, siete convinti adesso sono lunghi o no? Capelli lunghi meno? Le sopracciglia sono alte o basse? Cosa dite? Alte. Ah. O alte o basse? Alte. Se alte sono maschili o femminili? Bravissimi. Vedete che già sapete il metodo. Adesso andiamo a vedere i 4 elementi: fuoco, aria, acqua, terra. Ha il fuoco o non ha fuoco? Se ha mettiamo più, se non ha ne mettiamo meno. Quanto fuoco ha? Per avere fuoco i capelli devono essere biondi, gli occhi azzurri, il naso appuntito, triangolo nei capelli leggermente, canini sporgenti. Andiamo a vedere cosa ha di fuoco. Guardiamo capelli e troviamo subito che c'è triangolo. Triangolo, vedete il triangolo? Questo triangolo. C'è fuoco. Andiamo a guardare i suoi canini. Cosa troviamo? Apre e guardate. Ha dei denti di fillini che sono inclinati verso dentro e con canini sporgenti. E questa è caratteristica del fuoco. Quindi fuoco ce l'ha. Aria ce l'ha o non ce l'ha? Guardate quanta aria ce l'ha, guarda di profilo per favore e guardate il naso come bello aquilino, no? E aria in eccesso. Infatti se per essere sicuri del fuoco, che non ha tanto fuoco, allora abbiamo un questionario. Cosa dice il fuoco?
Sono competitivo in tutte le mie cose, nello sport, nella conversazione e negli affari, da 1 a 10. 8. 8. Non cambio nella mia idea, tranne se mi sono convinto in maniera oggettiva, con la logica e con l'evidenza dei fatti. 9. 9. 8, 9, 17. Mi piace rischiare negli affari e nei rapporti interpersonali. Quanto? 2. 2. 19, va bene? Adesso andiamo a vedere quanta aria ce l'ha. Preferisco discutere prima di negare o accettare un'idea dal punto di vista scientifico. No, no. Preferisco prima discutere, cioè prima di negare o accettare. Da 1 a 10, quanto è? 9. 9. Ho tante idee e cambio opinione senza difficoltà. 5. 5, 9, 14. Apprezzo le conoscenze aggiornate, le informazioni precise e i dati approvati. 8. Quindi 22. Ha più aria che fuoco. È evidente, no? Quindi la sua faccia dice la verità. Ce l'ha il fuoco, ce l'ha l'aria. Quanto acqua ce l'ha? L'acqua abbiamo detto nelle goti. Ha goti o non ha? Sì, sì che ce l'ha. Pieni. Quindi capelli lisci? Sono lisci i capelli? No. Non tanto? Sì, sono capelli comunque. Sono miei questi. Sono tuoi? No. Ah, no. No. Meglio sapere, oggi. ogni tanto. Allora, la caratteristica dei capelli dell'acqua è che sono spessi, i capelli sono spessi. Quelli dell'aria sono fini e si rompono facilmente. Quelli della terra sono riccioli e quelli del fuoco sono biondi. Quindi ce l'ha dell'acqua, per essere sicuri, e vi assicuro che ce l'ha dell'acqua. Facciamo un questionario, buona idea. Brava, brava. Così sarete pratici nel trovare il codice degli altri. Acqua dice: mi piacciono le idee originali e creative e mi annoiano i dati freddi e logici. 8. 8. Sono attratta all'estetica più alle cose pratiche. 9. 9. Preferisco la comunicazione emozionale spontanea a quella mentale e logica. 10. Ha tanta acqua. Ha tanta acqua. Quindi acqua ce l'ha. Il problema è la terra. Quanta terra ha secondo voi? Abbiamo detto la terra si vede negli occhi distanziati, il naso grande, le mascelle larghe, e i denti incisivi larghi e un po' sporgenti. Quanta terra ha? Però la sua statura è di terra e il suo naso è di terra. L'estremità del naso piena. Più pieno è il naso, perché se non avesse terra sarebbe un naso appuntito. Quelli che hanno un naso appuntito non hanno terra nel naso. Ok? Guardate il vostro naso. La cosa bella è che ho messo un programma sul computer, sull'internet, dove la persona sceglie le sue frazioni della faccia e le persone non sapevano scegliere perché non si conoscevano. Non sapete come siete fatti. E la cosa bella è che ognuno va a scegliere la parte che piace a lui o a lei. Esce fuori un altro codice. Allora abbiamo cambiato idea che non è la modalità giusta per trovare il codice. Quindi terra ce l'ha, dalla statura, vediamo i denti incisivi, anche incisivi sono sporgenti, ok? Il naso c'è anche, ma per risolvere la questione mi impegno a realizzare le mie promesse e apprezzo in modo particolare le persone oneste, da 1 a 10. 10. 10.
Sono legato a poche persone che conosco, di cui mi posso fidare. 10. E non ho grande stimolo a conoscere persone nuove. 2. 2. 2, 10, 12 diviso 2, 6. No, 10, 10, 22. Ho fatto dei calcoli. So mantenere i segreti e non rivelo le mie emozioni fino a sembrare freddo e duro. Quanto? 10. No, scusa. So mantenere i segreti Sì. e non rivelo le mie emozioni Sì. fino a sembrare freddo e duro. Ah, no, scusa. Duro no, freddo sì. 2. 2. Ha superato il 15, però non di tanto. Perché quando ho fatto... E nella seconda domanda, sono legato a poche persone che conosco, di cui mi posso fidare, c'è continuazione alla domanda. E non ho grande stimolo a conoscere persone nuove. Quindi la prima parte ha detto 10, la seconda parte ha detto 2, 2 10 sono 12, diviso 2 sono 6, perché questa è solo una domanda. Quindi a terra ma non tanta. 2, 10, 6, 18. 18, non tanto, ma comunque ce l'ha e questo lo prendiamo in considerazione quando analizziamo il suo carattere. Questo è il suo codice, meno meno, più più, più più. Cosa vuol dire? Ha una polarità femminile, infatti la polarità femminile, e possiamo vedere anche nel bacino, nel seno, no? Quanto amore ha ricevuto dal padre? Tanto o poco? Quanto sei, diciamo, qual è l'uomo, il tuo uomo preferito dal punto di vista apparenza fisica? Un uomo artistico, dolce, con capelli lunghi o un uomo forte, muscoloso, deciso? Forte, muscoloso, deciso. Ma che sia dolce. È un po' difficile, eh? Un po' difficile. Allora, adesso andiamo a convertire questo codice suo in una chiave del suo inconscio, per sapere come funziona il suo inconscio, perché si comporta in una certa maniera senza che lei si rendesse conto. Io ti dico, come mai hai scelto questo tipo di uomo e non l'altro? Perché? Perché ti piace, vero? Non ha motivo, diciamo, logico per spiegare le cose. Adesso capiamo che se prendiamo questa polarità e la convertiamo in una chiave, si chiama la chiave dell'inconscio, se esce fuori femminile abbiamo 3 possibilità. O può essere asta, o triangolo, o cerchio. Se è femminile è triangolo. Se è maschile più più è asta. Se è più meno o meno più è cerchio. Va bene? Allora lei triangolo, cerchio o asta? Triangolo. Quindi la sessualità sua è triangolo femminile e sarà stimolato da un uomo maschile asta. E questo uomo maschile sarà un uomo forte, muscoloso, che a lei piace. Asta. Logico. Solo qual è il problema comincia ad essere? Che l'uomo attratto, a lui attratta lei, no, l'uomo che piace a lei, no, dal punto di vista sessuale, dal punto di vista, diciamo, umanistico, non è esattamente lo stesso uomo. Perché un uomo così logico, razionale, freddo, è un uomo maschile, va bene dal punto di vista sessuale, però trova già conflitto dal punto di vista che non esprime le sue emozioni, che non la carezza, che non la coccola, che dal punto di vista sembra che vuole solo il sesso e basta, no? E crea una certa
È vero? L'abbiamo ziccata, eh? Triangolo dal punto di vista sessuale, e sappiamo anche le sue caratteristiche sessuali, cioè senza entrare nell'intimo sappiamo come si comporta sessualmente, che tipo di orgasmo, tutto questo. No? Non vogliamo dirlo. Adesso prendiamo i 4 elementi che vanno secondo il principio simile attira simile. Abbiamo detto fuoco e aria sono di natura maschile, acqua e terra sono di natura femminile. Quindi andiamo a caratterizzare questo con delle frecce. Il femminile è una freccia discendente come l'acqua, il maschile ha una freccia ascendente come il tornado, l'acqua e terra sono di natura femminile discendenti. Così diventa più facile sapere le forze interne che funzionano dentro di sé. E da queste forze interne andiamo a realizzare un codice che prende in considerazione tutte le forze insieme. Prima andiamo a vedere il suo stimolatore, cioè da cosa lei è attratta, da chi è attratta. Ha 2 frecce su, 2 frecce giù. Allora, asta, cerchio o triangolo? Cerchio, perché 2 su e 2 giù sono in equilibrio, e cerchio. Va bene? Normalmente metto lo stimolatore il terzo, l'ho messo qui, lo mettiamo fra di loro la Costituzione. Adesso prendiamo tutto quanto insieme. Se andiamo a contare le frecce, cosa sono? Femminile, maschile o cerchio? 1, 2, 3, 4 verso giù, 1, 2 verso su, quindi è la dominanza verso giù è femminile. Triangolo, quindi il suo triangolo, triangolo, cerchio. Questo si chiama la chiave del suo inconscio. Cosa impariamo da questa chiave? Chi è lei? Innanzitutto chi è lei nel suo comportamento è questa parte del mezzo, la sua costituzione. La sua sessualità questo è il suo stimolatore, chi è quello che la stimola e come deve essere. Allora, il suo comportamento è femminile, avvolgente, amante. Lei è una persona affettiva che esprime le sue emozioni, giusto? Sì. È una mamma, capito? Sì. È una mamma, piace? Lei quando, per esempio, lei piace abbracciare, vero? Sì. Quanto? 8. Sì. 8. Piace abbracciare. Se uno asta, non toccarlo, non avvicinare. Per cosa servono queste cose? Allora, il suo comportamento triangolo, avvolgente, materno, femminile, affettivo. Lei è stimolato dal cerchio. Cosa vuol dire? Vuol dire questo mi indica come io, quando parlo con lei, come dovrei comportarmi per convincerla. Non convincerla a fare delle cose che non corrispondono a lei, ma convincerla a fare le cose che corrispondono alla sua natura. Se io sono medico, viene da me e mi dice: che dolore hai? Che dolore hai? Male qui alla gamba. Adesso? No. Non hai dolore adesso? Ogni tanto. Ogni tanto, va bene. No, volevo. Comunque, Adesso sto bene. Ah no, in questi giorni ho avuto un po'. di petto? Sì, Come mai? non lo so. Non lo sai. Nel libro del settimo senso, che non ho parlato oggi, il settimo senso è la nostra capacità da poter percepire l'informazione dell'altra persona senza chiedere nessuna domanda. Se voglio sapere da dove deriva queste sensazioni, vado a controllare. Nel 97 quanti anni avevi?
Oh signore. Quando sei nata, perché ci sono calvi qui, fanno calcolo subito, no? Nel 68. 68, nata. E che anno ho detto io? 97. 97. 97. Avevo 68, 98, 78? 29 anni. Sì. 29 anni, avevo un ragazzo? Sì. Ti sei separata? No, Come stava il rapporto con lui? mi sono sposata. Con lui? Sì. C'è stata una tensione fra te e lui? Una tensione. Tensione nel Sì. rapporto. Perché? Su quale base? Su cosa è successo? No, Mi dava fastidio certe cose E hai chiesto se sì sposarlo o no? O non ti dava? sì, Aveva il dubbio? ma all'inizio sì, Sì. Aveva anche sì. se stagli assieme. Sì. Sì. Aveva il dubbio se sì o no. Comunque qui puoi parlare perché tutto rimane fra di noi. Allora, tensione in ambito familiare, in maniera affettiva, può provocare un blocco nel quarto chakra e provoca sensazioni di oppressione o di tensione nel petto. Però, qual è il fatto? Se sono medico e ha un problema, scusa, dammi la mano. Io do a lei una pastiglia. Prendi questa pastiglia e vedrai in pochissimo tempo ti sentirai benissimo. Io ho dato a lei placebo. Lei prende il placebo. Lei dopo poco tempo si sente benissimo. Sapete perché? Perché quando ho dato a lei la pastiglia ho fatto questo segno di cerchio. Il suo inconscio ha visto questo cerchio, si è aperto, ha ricevuto il messaggio e comincia ad agire secondo il messaggio entrato, come se avesse fatto a lei ipnosi. E va a dare il risultato positivo, il risultato voluto. Se per sbaglio, mentre sto parlando con lei, grazie. Se per sbaglio, mentre parlavo con lei, cioè, come medico, tante volte ce l'ho un oggetto in mano, una penna o qualcosa, dico guarda, prendi questa pastiglia e vedrai in pochissimo tempo ti sentirai benissimo. Però guarda, ho fatto così con questa asta, lei non è stimolata dall'asta, è stimolata dal cerchio. Il suo inconscio si chiude. Do a lei una pastiglia vera. Questa pastiglia crea un effetto collaterale. Comincia a soffrire di effetti collaterali della pastiglia, anche se è vera e doveva aiutare. Perché? Perché l'inconscio ha ricevuto che c'è qualcosa qui minacciante e non buono. Attenzione. E dà delle reazioni fisiche per contrastare questa pastiglia. Se avete, per esempio, guardate così una donna, cominciamo con una donna, poi andiamo con l'uomo. Una donna che ha uno stimolo cerchio, volete invitarla al ristorante. Dice, andiamo al ristorante? C'è un ristorante, guarda. Senza tante storie, no? Senza tante storie. E poi magari dice, nel ristorante fanno delle pizze buone. Mentre se il suo stimolo asta, dice guarda, conosco un ristorante che ha dei pesci, guarda.